Ah, buon, così al limone Sì Sì Orca troia Sembrava plin plon Fermo, fermo, fermo Iniziamo bene Allora Siccome mi sono rotto il cazzo di pensarci Per non sapere niente Ok, e quindi Ma Per forza E lui E lui, ce l'abbiamo Vai Aspetta, c'era una maniera Dis Basta Rotto il cazzo The fallen leaves Tell a story The great elden ring Was shattered In our home Across the fog The lands between Now Queen Marica The eternal Is nowhere To be found And in the night Of the black knives Godwin the golden Was first to perish Soon Marica's offspring Demigods all Claimed the shards Of the lands Of the elden ring The mad taint Of their newfound strength Triggered the shattering A war A war From which no lord Arose A war Leading to abandonment By the greater will O Rise now Ye tarnished Ye dead Who yet live The call Of long lost grace Speaks to us all Oraloo Chieftain of the badlands The ever brilliant Gold mask Fear The deathbed companion The loathsome Dung eater And sir Gideon Ofnir The all-knowing And one other Whom grace Would again bless A tarnished Of no renown Cross the fog To the lands Between To stand Before The elden ring And become The elden lord Incredibilmente Non si riesce a capire Un cazzo E quindi Insomma E' pazzesca Questa situazione Qua bestia Te la senti Ti dirò No L'ho d'amesso Anello ancestrale O anello ancestrale Raga Si può saltare Buongiorno Ti bravo Ricordo di grazia Perdi le rune Torna l'ultimo rogo Di grazia Va bene Questa là E' il segno scuro Consente di scrivere messaggi Per altri mondi Dov'è che mi sono svegliato? Qua? Scriviamo Succa Groppa Ah Groppa E' bestiale Raga Ok Siamo zitti Siamo alti Uno Due E come si corre? Ok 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 Ma niente stamina? Buongiorno Che bello Che bello Si però c'è qualche problema C'è Raga Con tutto il rispetto Il bene Qua si necessita già Di qualche patch Eeeh Volete far sboccare? Dite la verità Soprattutto niente Ha ancora cercato Di farmi fuori Che bestiale Boom Raga Cioè Mi se Mi sento Uh Ah ho capito Cosa cercava di fare la gente Perché non va? Ruggito barbarico Cosa mi sfugge? Ah si Ah si Scemo Matto sei Abbiamo capito Comunque Abbiamo avanti Nemico forte Ma preferivo Non spoilerarmelo In realtà Quindi iniziamo Con un boss State dicendo questo Ma cazzo Non duro Di più Prova Questa è la scritta Cesco La scritta No T'hai fermo Per prima cosa È come un sogno Raga Prova dita Mabuco Oh Messaggio valutato Ah La groppa Mi hanno valutato Pazzesco Adesso qua Prima che imparo A Qui Che si tratti Di oggetto Raga Ti dirò Che ho come La vaga impressione Che si tratti Di presa per il culo Che dici Vediamo qua Come è morto Questo Ma me lo fa vedere Come sono morti Sì o no Interessante Vediamo se Matto È lui Dove sei morto Gino Eh boh Vediamo se riusciamo a spiare Chi è che mi picchia Vedo assolutamente una sega Data così Allora Permesso Ai più avanti Avanti Fezzos Ma non posso Pararmi Prendo come un no Se non Scucchette Parababala Mi erede Uè Ah sì Porco Spera Spera Fate calma Ah vabbè Interessante Eeeh Ah boh È stato Istruttivo Pazzesco Ma tu pensa Sognare il cacciatore Ma tu pensa Sognare il cacciatore Il cacciatore Il gilet di peli Buongiorno Buongiorno Abbiamo trovato Il cacciatore Pazzesco Pazzesco Il cacciatore L'ordine aureo L'ordine aureo Ti dirò che se Insomma Se potevo ne facevo anche a meno Dai per rogino Eeeh Eeeh Lacrime cremisi Lacrime cellule Che se Chiaramente Restos Eeeh Dimmi che si possono Cambiare I comandi Prima che bestemmio L'unico comando Che voglio cambiare Non si può cambiare Devo dire Interessante Eeeh Eeeh Piano Eeeh Parabam Popom Perché non posso leggere Spiegazione Tipo di oggetto No Non è proprio quello Che Niente Ripristina pv Ripristina p a Perdi le rune Ma Come faccio a leggere Le cose interessanti Però No Che comunque Cambio di visualizzazione Alla Piano piano Buono buono Allora la prima cosa È il ricordo di grazia Ricordo della prima grazia Che un tempo guidava Gli antichi senza luce Verso l'interregno Sto cercando di capire Cosa è un riflesso Sull'acqua Perdi tutte le rune E fai ritorno All'ultimo luogo Di grazia visitare Tutto si ripete Raga Siamo un po' fissati Diventa l'orda ancestrale Oggetto per il gioco online Disponibile anche nel menu Messaggi Consente di scrivere Messaggi che saranno Recapitati in mondi remoti Dove potranno Leggiare il giocatore Eeeh Piano Dito Di Adipocera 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 È maciato Al punto della scelta Vedere l'osso È una reliquia lasciata Da chi venne prima Per aiutare Chi verrà Dopo Ampolla ispirata A un sacro cali Adesso vomito Calice d'oro Che un tempo custodiva Una lacrima di benedizione Consente Contiene Lacrime cremisi In grado di Spina Di Di prendere il cumodin E parlare Meglio Può essere riempita Riposando Presso un luogo di grazia Spirito portato Dalla corrente Al sepolcro Era certo Della morte Finchè questa Polla Non offrì Tua madre Sono io Lo spirito Ampolcro Lo spirito Portato Dalla sepolcro Ma che belle sono Tra l'altro Ampolla Ispirata Un sacro calici D'oro Un tempo custodivo Una lacrima di benedizione Pia Lo spirito Portato Era certo Della morte Va bene Come si equipaggia Capiamo Boh C'è equipaggiata E fine Qui ci siamo Perché è sempre Sconfitta Solo all'inizio Non c'è a perdere Non me ne parlo Qua che dobbiamo fare Pazzesco Mi immergo Nel senso Mi immergo qui Tu sei tutto Piccio Raga Aspetta un attimo Bisogna Di senso Interfaccia Stai qua Cazzo Di rumori Improvvisi Non si riesce A capire Un cazzo Evviva Punto buio Raga Bestiale Vabbè Immergiti Senza luce Qua sto palesemente Eh Uso oggetto Ma che cazzo fai Così all'improvviso Di buono Eh Perché è sempre buco Raga Me lo chiedo anch'io Luoghi di grazia Riposa presso un luogo di grazia Per recuperare PV e PA Rimuovere le alterazioni Di stato Ricaricare un po' Le procedi verso il punto Queste spiegazioni sono Sì E questo è il luogo di grazia Tocca la grazia Bestiale Raga Il falò Avreste mai detto Già che sento Russare Qua Mmm Voilà Così si fa Perché è sempre Groppo Raga Buongiorno Difendersi L1 difesa Non è vero Non è vero Tiri cazzotti Schivata Niente Questo è proprio il tutore Non capito Eh Diciamo Però Come? Che cazzo Dici Ehi Dai Dai Eh Eh Oh Eh Se giro Eh Ehi Volevi Succa Tu easy Tu easy Succa E poi Più avanti Percorso nascosto Qui Ovviamente No Da lì siamo Arrivati Buongiornissimo Bello Bello Questo Interessante Bello Eh Cambio Versaglio Ah Così Ma attacco in salto No? Lo prendo come un no? Ah No L'attacco in salto No Perché c'è il salto E quindi Lo fai saltando No Eh Sbagliato Ah Fuoco Non più Qui cosa c'è? Più avanti Futilità Pazzesco Ah C'era con me Aspetta che arrivo Aspetta un secondo Eh E quindi Che ne dici? Il calcio? No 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 Eh vabbè Eeeh Cazzato nero Niente Quindi il calcio Non c'è Ho capito Abilità Eh guarda C'era giusto Tutorial adesso Tengo Già fatto prima Ciao Ciao Ah Sekiro Guarda lì Il coso di ebrietas Il coso Arena Sbilanciare Attacco in salto Attacco caricare Si Te Bilancio Biccio Ma che è alto Però Il cazzo Il volume è altissimo Mi sta sfondando le orecchie Statue di Marika Se muori Potrai scegliere di partire a quel punto Se muori Tornerai Ok Ok E bom Basta Praticamente E se la rompo Non si può E questa è una nebbia Una foschia Pardon Eeeh Niente Ebrietas Soldato di Godric Siete eh Ma io non lo posso bloccare L'attacco Raga Eh vabbè Aspetta Porco di Allora Calma Iniziamo male Coglione Figurati se non si sta affericando la batteria Eh va Mezza sega Todo io Godric Rifondor Mio cazzo Allora Ah Qua son tornato dal cristiano Tra l'altro è interessante Mi sa che questa roba qua era completamente facoltativa Ma proprio completamente Abbiamo fatto il tutorial Abbiamo fatto il tutorial Ah da qua sono arrivato a quanto pare Abbiamo fatto il tutorial semplificato E bom Fini un film Quindi stamina solo in combattimento Interessante questa cosa qua Qua Forza Raga Forza sugar Vai di qua Ciao zi Se vedemo E bom Qua una foschina attraversabile Ah giustamente lui la tocca ma non ci si riposa Grande Eeeh Usa il dito torto di senza luce per lasciare un segno di evocazione d'oro Quando un giocatore di un altro mondo ti evocherà avrai inizio una sessione pazzesca Verrai disegnato come allenato dito torto Sì A trancia dita? Dito torto Cosa mi dice che dovrei leggere qualcosa? Non mi ricordo Allora Trancia dita Utilizzabile per riportare nel mondo Aspetta siamo calmi Dito torto di senza luce Crea un segno di evocazione Quello l'abbiamo letto Dito di adipocera Torto come un uncino E' una reliquia lasciata che vende Vabbè Sembrano oggetti Poi quando sembra Sono delle prese per il culo Eeeh Spacco sti muri di me Te lo do io più avanti qualcosa Te Dai va Prova leva E poi viva tua madre Vabbè raga Sera Più avanti percorso Nascosto Opla Ma che cazzo le apri ste porte? Che modello è? Sepolcride Che bello però Che bello Coccodio ma Che bello Che bello Che bello